Permesso? Permesso? C'è nessuno? Permesso? Ma scusi, ma lei non conosce la casa editrice che pubblica i suoi libri? In effetti è un ufficio nuovo, è la prima volta che vengo. Beh, evidentemente è sceso dal taxi e non ha guardato né il numero né la via. E tra l'altro qui da un momento all'altro suona l'allarme per l'esercitazione anti-inquinamento. Non voglio farmi sorprendere per strada. Beh, quindi corra. Sì. Io non ho sbagliato un bel niente, ho anche verificato. E scusi, è io che sono appena sceso? Vabbè, ho sbagliato io allora? No, perché anche a me il mio indirizzo è risultato giustissimo. Quindi io sono in via dei Cavalleggeri, lei è in viale Pacini e lei... In piazza del Carpio. Può essere? No, può essere. Eppure evidentemente ci troviamo di fronte al mistero della trinità degli indirizzi. Esercitazione! E dobbiamo restare qui tutta la notte! Tell me who's that writing? John the Revelator. Tell me who's that writing? John the Revelator. Tell me who's that writing? John the Revelator.